Non vanno via l'odore del sesso, ci ha addosso, se faccio qui l'odore che posso, che io posso, raccogli, oh, buongiorno, buongiorno, volevi fare un verso minuto, mi state la distinta? Buongiorno, volevi fare un verso minuto, ok, mi state la distinta? Buongiorno, volevi fare un verso minuto, ok, ho capito, mi puoi fare la distinta? Ho capito, più distinta di così tu la vuole, la Banda Osiris! Dove, dove, ti aiuto io, meno male, finire il tuo nome? Banda! Sì, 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 il tuo nome? Lo detti! Sì, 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 lo presi! Senti, tu ti perdono, non mi fate raffiare, io sto qui lavorando che non tengo un po' da afferra! Secondo lei, io ce l'ho tempo da perdere, io mi sto arrabbiando, senta, facciata la foca spiritosa, se no cambio maga! E non hai diventato mai? Alla monto i maschi di schiena! No, no, sono così! E che tu hai numeri? I miei numeri, certo! 60, 60, 60, sono un tronchetto a piaccio! 42, 89, 12, che tu devi andare, io tipo. 328, 45, 46, chiamare di banda, la regina non andando. Bravo! Mi ha scelto, mi ha scelto, mi ha scelto! Mi ha scelto! Di me, qui, sono un sacco, mi ha scelto! No, no, ti siamo passati, ho scelto, mi ha scelto, mi abbiamo scelto una vita! 우리는 우리는 ين 우리는 준비 우리가 no no si tu sei è vero sulle mani sulle mani che vuol dire anche per l'ultima. Più già, per l'ultima! Chielo, chielo, vai me sera! L'accento High Schoolistro? Chielo, perciò io no passo. No, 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 no. Rialogato per l'ultima scusa. Non è che non ti già scevamo, non ti stupisco. A te che non ti stupisco, tu ti stupisco, tu ti stupisco dietro. Non ti stupisco, non ti stupisco. Ah, è un ortodente qui! Mi bemo un ortodente che è chato! Penso che ci sono un film a Pabola. Ehi, non ti stupisco! Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. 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 Non lo so.